Raffica di multe per la sosta selvaggia della centrale piazza Garibaldi di Sulmona. Nel giro di due mesi, da 28 marzo ad oggi, ne sono state elevate circa 250 d'altrettanti automobilisti le ultime 16 lo scorso sabato. Il pensiero arriva dalla polizia locale, che dopo un periodo di prova generale ha presentato il conto ai sulmonesi che nelle ultime settimane hanno parcheggiato la propria vettura nell'anello interno della piazza, nonostante di vieti e segnaletica. Il parcheggio a spina di pesce, con le strisce blu, definito così dai tecnici, comunali e dei commercianti, era stato istituito per tamponare l'emergenza che si era venuta a creare nel periodo natalizio per via della prolungata chiusura dei silos di Santa Chiara, una soluzione provvisoria che aveva fermato la rivolta degli esercenti pronti all'epoca a invadere Corsovidio con le auto. Da Natale, in intesa con i comuni di Sulmona, la sosta all'emergenza si era protratta fino a 28 marzo, quando i cancelli del parcheggio coperto di Santa Chiara, che era stato chiuso agosto dello scorso anno, sono stati riaperti al termine dei lavori sui 16 pilastri della struttura. Nonostante ciò, la spina di pesce è andata avanti. Per questo la Polizia Municipale, coordinata dal dirigente comandante Domenico Giannetta, è passata dalla prevenzione alla repressione, per debellare un fenomeno che è diventato un'abitudine, nonostante soli tre mesi di sperimentazione. Le multe non sembrano scoraggiare gli automobilisti, che soprattutto nel fine settimana raddoppiano i parcheggi in piazza, ignorando la segnaletica che i vigili urbani avevano ripristinato lo scorso marzo. Non che la sanzione amministrativa sia salata, perché, come prevede il codice della strada, uscilla dai 42 ai 29,40 euro. I controlli, fanno sapere dalla Polizia Locale, andranno avanti nei prossimi giorni. Il comune di Sulmona al momento non possiede un caratterezzo in durazione. Per questo si sta lavorando in modo tale da rendere ancora più incisiva la lotta alla sosta non consentita, assicurano dalla Polizia Locale.